Allora, questa sera per me è l'ultima data del New Club Tour E tutto è molto così, è impensabile, è stupendo Siete bellissimi e siete in tanti Quindi facciamoci sentire, facciamoci sentire Fino a Toscana Quindi, hanno tre, uno, due, tre Siete una cosa spaziale Vi porto a qualche anno fa, anzi facciamo una cosa Mizziamo in aria tutti i cellulari Facciamo una luce Tutti i cellulari su, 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 su Bellissimi Pitchetti, tu ci sei Fidati la mosce, mettiamo, vai Pitch E un'altra cosa! Do Zigat actual. Uno, due, tre E un'altra cosa… Gli ritoriali su, su, su Gli ritoriali su, su, su Appendizzi di gruntali su Che fazgroupali su E una cosa? Siete una una! Grazie a tutti